No, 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 questa non sono io. No, no, assolutamente. Alta, bella, bionda. Magra, bassa, tozza. Ma come ridi? Ridi troppo poco, ridi troppo forte. Stai zitta, non vogliamo ascoltarti. Vai via, basta. Che schifo. Fanno ballare. Che cosa speri di ottenere? Che cosa inutile. Pesante, logorroica, fredda, cinica. Basta, vai via, non vogliamo ascoltarti. Perché non la fai finita? Le persone per te, qui noi non le vogliamo. Thank you.
sei. Thank you.
Che bello essere bambini! La primavera della vita! È l'età della gioia, della spensieratezza, del gioco totale! È la stagione della libertà! Perché da piccoli non si hanno responsabilità, non ci si carica del fardello del domani, ma si vive il qui ed ora. Si vive ogni attimo nella sua pienezza. Mente, anima e corpo sono un tutt'uno inscindibile. E forse è proprio per questo che i bambini sono così saggi. Riescono a vedere cose che gli adulti non scorgono più. Beh, sì, a volte litigano, ma poi sanno fare la pace subito e per davvero. Perché i bambini sanno perdonare, veramente. E poi sono forti e sono anche un po' magici. Non sono come gli altri, come quelli più grandi. È tutta un'altra storia. Beh, a volte rompono anche un po' le palle, bisogna dirlo. E ti mettono a dura prova, soprattutto quando ti sbattono in faccia tutte le tue fatiche. Anche quelle che non sai di avere o che non vorresti affrontare. E a quel punto è un casino. Nel senso che tante volte è un casino simpatico, dai. Cioè, ti arrabbi, ma poi ti passa, ci ridi sopra. Basta semplicemente dargli delle regole. Altre volte invece il casino non è simpatico. Diventa un magma nero che si nutre della magia dei bambini e li trasforma in bambini non bambini. Io lo so, perché l'ho visto tante volte. Però ho visto anche un sacco di meraviglia! Mamma! Oh mamma, mi sono sporcata col gelato al cioccolato e mi corre tutto sul mento e sul collo! La mia prima discesa dallo scivolo! Sarà strabiliante! Papà, arrivo! Kiko! Zeus! Black! Toby! Ma come siete carini! Tutti coccolosi, morbidosi! Non leccarmi la faccia! Anzi, sì, dai, leccamela! E dove correte? È il giorno di Natale! Guardate, questo è il regalo che avevo chiesto! 1, 2, 3. Poi viene il 4. Mamma, ma io so contare, e so contare, e so anche correre, e corro per il piacere di correre. Come? Il panino con la Nutella? Ma certo, la prima recita all'asilo. Astro del cielo. Mamma e papà, e la mamma piange. Primo saggio di Dante Voltutù. Plie, skip, corsetta. La mamma e il papà. La mamma piange. Prima partita di calcio coi pulcini. Sono in panchina. La mamma è nervosa e il papà è furioso. Entro in campo, vedo la palla e il papà urla dai, dai. E la mamma è attaccata alla rete e dice cose imbarazzanti. Faccio un giro in bicicletta senza rodelle. Scusa, ci mettiamo insieme io e te e poi ci sposiamo. Ma io mi devo sposare con il mio papà, no? Palla! Oh, un aereo! Tuffo! È il Luna Park! È lo zucchero filato! Nevica! Wow, nevica! Io faccio l'angelo, nevica! Ma perché? Scusa, ma perché? Io non capisco. Questo gioco è mio, e anche questo è mio. Sì, e anche questo è tutto mio. Mamma! Mamma, guarda come sono brava! Mamma, guardami! Guarda, ti prego, ti prego, ti prego, no! Eccolo, il magma nero. Esce come vomito da due fauci che si spalancano sulle tenebre delle anime rotte. E colpisce. Ma sei stupido! Sei proprio lo scemo che avevo detto di stare fermo e zitto! Diventa invisibile. Io non ci sono. Non sono qui. Lino! Assolutamente no! Ti ho detto di non toccare! Ma no, ma questo è un gioco da femmine! Ma non è che per caso poi da grande mi diventi un po'... Ti ho detto di no! Non pensare, copia e basta! Ah, bisogna raddrizzarli da piccoli questi! Ma che poi una sberla non ha mai fatto male a nessuno, no? Ma sì, ma neanche 2 o 3 o 4 o 5 cinghiate sulla schiena o uno spintone così forte che spacchi contro il muro! Piangi? Ma sì, piangi, dai un po' di aria ai polmoni! Tanto quando sei stanco smetti da solo e accendi la TV, è bella alta così non lo sentiamo! Che poi è soltanto colpa tua! È solo colpa tua e se parli o lo dice qualcuno, io ti ammazzo!
Sì, è vero. È colpa mia. Sono sbagliata io. Anche se ho paura e mi stai facendo male. E non riesco più a muovermi. Tutto questo nero mi sta soffocando. E non riesco neanche più a giocare. Non gioco più. E non sono più un bambino adesso. Non sono più una bambina ormai. Sono un bambino, non bambino. Sei riuscito a spezzare anche la mia di anima. Soltanto che la mia era bianca. Non era nera come la tua. E forse proprio per questo io ti amo lo stesso. Qualsiasi atrocità tu possa compiere, qualsiasi umiliazione tu possa infierire, qualsiasi indifferenza tu possa mostrare, io sono il tuo bambino. Io sono una bambina. E crescerò pensando sia giusto così. E io sono sempre lì a fianco, quando arriva quel crack dell'anima che si spezza. Fa davvero tanto rumore, io lo sento sempre ogni volta che accade. E da quel momento in poi io prego affinché quella crepa non si spalanchi sul nero, che non passino le tenebre ma possa filtrare ancora la luce. Io prego, imploro che ci sia ancora il gioco e il sorriso. Io prego e supplico che sia finita e quelle luride fauci si chiudono, e inveisco e maledico quando ciò non accade. E non comprendo mai, non capisco mai come si possa fare questo ad un bambino. E chiedo di morire, io che morire non posso, e chiedo di sparire, io che non esisto. E chiedo che mi si cavino almeno gli occhi o che le mie mani possano toccare giusto al tempo per uccidere. E mi chiedo perché, volete nascere? Perché voi lo sapete dove state andando. E intraprendo ogni volta la mia lite con l'universo intero e mi scaravento contro la luce e maledico lei e la luce e la vita umana. Forse a volte sarebbe meglio non nascere. Voi, i bambini, ve li meritate? Thank you.
Thank you.
Yeah.